Buon vento è l'augurio che si usa tra marinai, passa di bocca in bocca tra gli uomini e le donne che vanno incontro al mare, si pronuncia con solennità nei vari, sancisce il passaggio di consegne tra gli ufficiali. Buon vento è codice e metafora, è l'abbraccio urbano che accoglie chi arriva e saluta chi parte. Sono storie di donne e uomini, pesci, mercati e pescatori, lavori, ricette, tradizioni e intuizioni, storie di luoghi e comunità, di canti, immagini e cinema, l'atterizio sapiente e pietra d'istria, monumenti millenari e patrimoni in movimento, segni, matrici di antica e nuova appartenenza. Sono paesaggi visivi, sonori, digitali, dipinti, sfogliati e ascoltati, sentiti e immaginate, suoni di onde ed imbarchi, di ormeggi e di attracchi, stridore di corde e risuoni delle banchine, architetture temporanee, colori e fosforescenze, containers, viadotti, grotte e tetrapodi, il mare aperto e il mare di città. Sono mappe nautiche e rotte sui planisferi, residenze d'artista e performance, il cielo dei corridoi aerei, il fluo delle infografiche con punti, linee e intrecci, tutto è circolare, in movimento, origine e destinazione tornano e ritornano nella trasformazione infinita. È il loro punto di vista, scrittori, poeti, registi, musicisti, artisti, l'attenzione, l'elaborazione, lo sguardo che conosce, il pensiero che ordina, descrizione e immaginazione, visione e dettaglio, un altro racconto del mondo, originale, spostato, plurale, irrituale e anche inattuale. Macro trend, agende e corridoi, infrastrutture utili, nodi, reti e hub, sviluppo sostenibile, progetti, rigenerazione urbana. Il Porto è un ecosistema intelligente, stock di dati, saperi e conoscenze, ricerca, analisi, descrizione, interpretazione, interconnessione, la storia con la prospettiva. La sperimentazione infinita, la coabitazione, il valore della differenza, dialoghi, incontri, invenzioni, innovazioni, l'infinito contemporaneo del reperto, i progetti che nascono, crescono, cambiano, sono fulgide e abbaglianti rivelazioni, riappropriazioni, ieri, oggi e domani. Buon vento è l'energia, la prospettiva, l'intelligenza e la passione, è la pitta e la banchina, lo sguardo lontano e a filo d'acqua, lo schizzo che allunga l'onda, il profumo di bora e di carbino. Grazie. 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 Grazie.